Molto bene, visto che le nostre cicale sono già rimaste in piedi, adesso lo chiedo anche alle formiche. Formichere, alzatevi che balliamo la figla iniziale! Siete pronti? Siete emozionati? Qua sì, eh. Ma sì, dai che balliamo tutti insieme. Musica! Scusate, io farò solo un po' più davanti, cerco di abbassarmi se è possibile. Scalzate forte! Fanta, favole, sprizza la mente se sei labile, indovina, indovina e lo rispondi, giusto, usa il cervello. Fanta, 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 favole, sprizza la mente se sei labile, indovina, indovina e lo rispondi, giusto, usa il cervello. Sono grassi e sono belli, sono pure tre fratelli, mangiano tanti tortellini. Sono i... Sono i... Siete piccoli piattini, siete comodi cuscini. Stretti, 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 stanno nei letti, sono i... Dito lo vero. Entravi! Avete visto che meraviglia? Con questo numero si possono muovere tutti in massa. Guardate... Guardate... Vifo... Ora vi dividerò in quattro gruppi, siete pronti? Bene, allora il primo gruppo qua, come stamattina, qui. E il secondo gruppo qui. E voi due laggiù, molto bene. E voi invece qui, siete pronti? Benissimo, allora iniziamo, vedi? Mettete qua, quando vi do il via, poi il cambio lo fate da soli che siete pronti. Pronti? Ti metti tutti, metti di qua, così ti vedono tutti. E via! Perché dovete sapere che questo numero è stato un po' condiviso con tutti, quindi adesso lo sanno fare tutti. Cambio! Cambio! Ma che bravi! Cambio! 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 E' l'ultimo cambio! E' bravissimi, facciamo un grande applauso! Mi chiami un grande applauso! Vi chiami un grande applauso! E poi se ne va in bagno alla mattina! Non la vedo mai quella porta E se ne va verso il letto Ho dimenticato la luce del bagno Allora torno indietro Spengo la luce Chiudo la porta E vado verso il letto Non la vedo mai quella porta Si mette a sedere Fa un altro sbaglio E piano piano si addormenta Dovete sapere che mentre dorme La cicala russa sempre A volte addirittura Parla nel sonno Altre volte Starmisce E continua a dormire Altre volte canta Molto spesso Quando la cicala dorme Fatemi vedere come dormite Sogna sempre di litigare con la formica Il mio nome è Bea Bianca E poiché non sono stanca Sono pronta per andare Alla scuola alimentare Io mi chiamo E' un sorriso A la terra E' un sorriso E' un sorriso I' un sorriso C'è una dose Alla scuola alimentare I' un sorriso E' un sorriso A la terra Grazie a tutti.